Musica ok, perfetto ok, perfetto respira vai respira io vado con lui non la passate di testa aiuto, fa spregno bravissima non la passate di testa ci sei? ci sei? non dovrai girare? esatto aiuto dai vedi stai di sotto, dai ok guardate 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 davanti che c'è? ti piace davanti? guardate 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 guardate